musica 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 Viaggerò nel mare e per monti, viaggerò Quella volta che non doveva partire E dice che ci hanno partito Quella volta che non doveva partire E dice che ci hanno partito Capitano, cosa vuoi capitano? Quelle montagne nebiose Sì, deciso, eh? Vi presento Dicero il nuovo muscolato Principe A chi ora si mostra il fantasma? A metà notte! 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 Eh, mi devi venire bene. Va bene, dove sono scopi? Tradimento, tradimento! Oh, proteggetemi ancora, amici, son soltanto ferito. Tieni il cestuoso assassino, maledetto danese. Manda giù tutto il bicchiere. Tutto, tutto, tutto il resto è successo. Grazie. Grazie.